La presentazione ufficiale di Bernardo Mereu come nuovo allenatore del Nuorese ha rappresentato il primo passo verso la costruzione della squadra per la prossima stagione. Ieri il tecnico ha analizzato la rosa dei giocatori confermati dalla società. Nelle prossime settimane poi saranno visionati alcuni giovani che potrebbero far parte delle giovanili. In questa intervista rilasciata ieri in occasione della presentazione del nuovo tecnico, il presidente Michele Artedino traccia la linea da seguire in questa stagione. Stiamo cercando di ricostruire un qualcosa che è a lungo termine, creando una squadra innanzitutto senza la voglia, la voglia dentro internamente c'è di vincere questo campionato, o perlomeno non parliamo di vincere ma di fare un campionato onorevole dove la Nuorese merita sicuramente di combatterlo da protagonista. Però stiamo già pensando sicuramente e seriamente a un futuro in categoria superiore, e questo vuol dire crescere, mettere tassello su tassello oggi per una base veramente solida, societaria, per non trovarci in difficoltà o senza benzina a dicembre, a metà campionato, cioè arrivare con la serenità che una società può dare a tutto l'ambiente e alla squadra. Per fare questo ovviamente abbiamo bisogno di una serie di figure, a cominciare dallo staff medico e a tutte le figure importanti che ruoteranno insieme attorno a questa Nuorese, una delle quali sicuramente sarà anche il tifo organizzato, con i quali io ieri sera ho avuto una riunione di diverse ore. Loro hanno dimostrato grande affetto verso la società e grande interesse verso quello che sto facendo, ringraziandomi per adesso già dei piccoli passi che ho mosso in questo nuovo e futuro campionato, e loro hanno dato la grande disponibilità di essere vicino alla società, di voler riavvicinare sicuramente, che è l'obiettivo principale di tutti, la città intera alla squadra che ultimamente si era allontanata, eppure gli sforzi fatti dalla società in questo campionato appena superato non siamo stati sicuramente contenti di aver visto la poca affluenza allo stadio, mentre noi ne avevamo veramente bisogno, come ne ha bisogno la squadra sul campo, perché sono sempre sicuro che vale più un grande pubblico di un grandissimo attaccante sul campo.